ehi ragazzi in forma da qua vieni da qua vieni vai ehi aspego vai aspego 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 Grazie a tutti. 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 Saliamo a scoppio a fianco. Lo saliamo? Lo saliamo? Lo saliamo? Grazie a tutti. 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 Guarda come... Guarda come fanno ancora bene le sospensioni. Guarda. Non sedia... Non sederti davanti. Che qua? Asciutto davanti. Sediti dietro quando scendi. Ah? Ma sederti più indietro quando scendi. è caduto? no, è caduto o no, però è scivolato dai, dai biancanti no, è caduto o no, è caduto? no, è caduto? no, è una bomba o no, io l'ho fatta in prima no, come ho fatto? Sono arrivato lì al gradino mica, mi sono panicato, non riuscivo più a accelerare poi, che tassa prima, è finita in prima io ho inteso che cosa non riuscivo più a accelerare vai bro, vai non siamo neanche partiti vai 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 Ahahahah Non c'è la maschera, perché è caldo A spegnerla la moto Nico, a spegnerla Vai, non ti finis, frena con quello di dietro La gala dobbiamo rifare a salire poi Silvio, tagazza e piga in di fuoco Oh, che va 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 Caduto? Un po' Sta uscendo fumo a manetta la moto Questa era come se capotate prima Portala giù Portala giù spenta Portala giù spenta Portala giù Oh, che va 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 Tonio Anche lui viene Passi da lì con lui Sì Occhio la leva Broso Leva subito la leva Bella Broso Oh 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 Vai passar Oh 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 a momenti arriviamo a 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 pausa a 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